fondamentale la sala d'arte di Achille Marozzo, mi auguro iniziare anche un piccolo percorso assieme a loro e anche assieme a voi, che siete per ora in piccola pausa, oltre agli appassionati, oltre ai curiosi che hanno partecipato ai lavori del convegno e sono venuti qui. Agli appassionati come voi mi auguro che lentamente si riesca a fare qualcosa tutti assieme di più importante. Adesso lascio la parola a Marco. Allora, io mi chiamo Marco Ruboli, ho cominciato a licenziarmi alla scherma storica nel 92, allora facevo l'università e rapidamente, una volta entrato in possesso dei trattati, ho capito che dovevo iscrivermi a scherma sportiva per riuscire a capire che cosa i maestri indicavano. Allora si era agli inizi e esisteva una sorta di pregiudizio barbarico secondo il quale le armi antiche andavano utilizzate con movimenti ampi, grandi caricamenti e comunque non avevano niente a che fare con la scherma sportiva. Io ho praticato per qualche anno sciabola, che mi è stato utilissimo a Bologna, e i miei due maestri, che ho avuto uno successivamente all'altro, sapevano che io andavo da loro per interpretare i trattati antichi con grande loro dispetto, però è stata un'esperienza formativa fondamentale. Leggendo i trattati, poi studiandoli e approfondendo sulla base di alcuni principi che mi aveva dato la scherma sportiva, insieme a un gruppo di altri appassionati dei quali alcuni avevano condiviso la stessa esperienza o comunque altre esperienze marziali, abbiamo visto poi che esistevano similitudini e differenze fra la scherma sportiva e la scherma che abbiamo studiato inizialmente, che era quella del Rinascimento e del Medioevo. La trattatistica che abbiamo a disposizione per quanto riguarda l'Italia parte dai primi del 400, chi c'era al convegno l'ha potuto vedere, Fiore dei Liberi, Filippo Vadi, quindi primi del 400, una scherma di fine 300, inizio del 400, Filippo Vadi siamo negli anni 80 del 400, quindi più avanzata nel 400, per arrivare poi alla scuola bolognese che è l'apice di quello che è il Medioevo e introduce già quello che verrà dopo, che è una scherma che comincia a specializzarsi sulla punta. Questo anche perché fino al 400 e in parte al 500 c'è un uso ancora dell'arma bianca in guerra, in battaglia, mentre dopo diventa un uso per difesa personale e per il duello con le sue regole. Quindi questo è stato il nostro primo campo di studi. Da allora sono successe molte cose, abbiamo fatto parecchie pubblicazioni, scoperto manoscritti, studiati, pubblicati, eccetera, eccetera. E quindi c'è stato un grande lavoro. Contemporaneamente, dal primo gruppo di studio che era di studenti universitari all'Università di Bologna, la cosa si è allargata con l'apertura delle prime sale. Oggi siamo la prima realtà europea con circa 400 praticanti in una trentina di sale diffuse per tutta Italia, nonché nuove sedi a San Pietroburgo, Oslo, Addis Abeba e a Cork in Irlanda. E quindi ci pregiamo di essere la prima realtà a livello europeo che studia queste cose. Qualche anno fa io cambiai idea su uno specifico argomento, cioè io fino ad allora pensavo che non fosse possibile studiare seriamente la scherma dei Greci e dei Romani, perché al contrario che per il Basso Medioevo e per il Rinascimento non ci sono trattati tecnici, o meglio, c'è traccia in Valerio Massimo dell'esistenza di un trattato dedicato a gladiatori e legionari in due parti distinte, ma ahimè questo trattato non è arrivato fino a noi. Come vi dicevo, qualche anno fa ho cambiato idea e ho cominciato ad approfondire questi temi che vi presenterò oggi. Sarà una ricerca anche in parte comparata, la scherma dei Greci e dei Latini e quella della scuola bolognese, dei primi del Cinquecento. Perché la scuola bolognese? Scusate, intanto. Ecco, seguendo questi studi, fra l'altro è stato fondato questo gruppo.
Sì. Allora, faccio vedere questo. Oh, quindi dicevamo, io e altri ci siamo addentrati in questa impresa che non esito a definire epica, ricostruire lo scherma dei greci e dei romani, ricostruire dalle disecta membra, dalle sue membra sparpagliate nel mare magnum dell'iconografia e della letteratura, sia storica che epica e anche nella trattatistica che riguarda altri argomenti, il trattato che non c'è, o meglio che non c'è più, perché una volta esisteva. Questa parte di lavoro viene necessariamente accompagnata dal tentativo di ricostruire quello che è anche il combattimento libero, cioè come è avvenuto nello schermo medievale rinascimentale. Si parte dallo studio delle tecniche come vengono descritte per arrivare a cercare di applicarle con risultati vincenti nello sparring libero a contatto pieno, full contact. Le protezioni dei gladiatori abbiamo visto che per un certo tipo di lavoro legato alla gladiatura vanno benissimo per poter praticare a contatto pieno, chiaramente non con armi in ferro, ma usiamo armi in legno o in alluminio, e la faccia è sempre riparata perché abbiamo l'antenato della maschera da schermo qui, come vedete, e si riesce a lavorare con sicurezza. Il massimo che si rimedia può essere un livido o un grafico, ma niente più di quello. Quindi lì vedete due antichi gladiatori e due moderni gladiatori messi poi in computer grafica con lo sfondo di un anfiteatro dell'epoca, ma si tratta di un'azione vera fatta in un combattimento reale a velocità massima, velocità reale e a contatto. Quindi questo era fin dall'inizio l'obiettivo. Vi rubo qualche minuto sulla metodologia, un po' quello che vi dicevo prima. Per il Medioevo e per il Rinascimento abbiamo una serie di trattati tecnici specifici. Vedete Fiore delle Libere del 400, quest'altro è Achille Marozzo nell'edizione del 1568. Come si interpreta un testo antico di manualistica di scherma? Stiamo facendo scherma storica, queste due parole ci guidano. Scherma, quindi le tecniche devono funzionare, devono essere marzialmente efficaci nel combattimento libero, anche a contatto pieno. Lì vedete due combattenti con la famosa tenuta Ruffo Robot. Adesso stiamo cercando di sostituirla, comunque questa già era una soluzione abbastanza efficace, con maschera da scherma, con coprinuca e protezione inizialmente da hockey. Adesso siamo più improntati su altri tipi di protezioni, le ultime che abbiamo preso. Quindi vedete il combattimento libero, che però deve derivare dalle tecniche, quindi le tecniche devono funzionare, devono essere applicabili nel combattimento, ma devono corrispondere esattamente a come sono illustrate e descritte nel testo, quindi non si può prescindere da quello che è scritto. Scherma e storica. Purtroppo esistono oggi delle tendenze che tendono a fare scherma con armi antiche senza la parte storica, oppure a livello puramente di riproduzione del gesto senza portarlo mai al combattimento. Si guardano le immagini, a volte si leggono i testi perché è più difficile leggere i testi, e si cerca di riprodurre quelle azioni come appaiono nell'immagine, senza badare che siano effettivamente efficaci così come vengono fatte. Soprattutto molti gruppi di ricostruzione storica non hanno il confronto del combattimento a contatto pieno. Vi faccio un esempio stupido, chiaramente non chi ha una cultura di scherma sportiva, ma in molti gruppi si avanza e poi si porta il colpo. Questo chiaramente è un suicidio, perché io mi porto nella misura dell'avversario prima ancora di caricare il colpo e lui non rimane lì a guardare. Dall'altra parte può essere la tendenza a dire tutto quello che funziona mi va bene. Allora, tutto quello che mi funziona mi va bene nel momento della gara, però nel momento in cui insegno devo insegnare quelle tecniche, quindi deve essere scherma e storica. Casualmente dicevo noi che
applichiamo questo approccio nell'ultimo campionato che ha svolto la federazione un paio di anni fa. Nel maschile abbiamo preso 6 ore su 6 e nel femminile 3 su 6, solo come associazione nostra. Quindi nessuno può dire che è più efficace prendere dal Kali filippino piuttosto che dal Kenjutsu, piuttosto che dalla box, piuttosto che dagli scacchi, perché queste tecniche erano studiate per funzionare all'epoca. C'era l'elite europea che ci affidava la vita allo studio di questo, quindi funzionava. Se funzionavano allora, il corpo non è cambiato e funzionano anche adesso. Oltre ai testi scritti e alla prova dell'efficacia in combattimento, abbiamo avuto, come dicevo, la possibilità di rifarci la tradizione orale. La tradizione orale dai tempi di Achille Marozzo oggi è diventata la scherma sportiva. È mutata molto nel tempo. Oggi in pedana non si fanno le stesse cose che faceva Achille Marozzo, ma la catena ininterrotta maestro-allievo porta lì. E quindi non si può disprezzare questo. Questo è un altro tipico errore metodologico che viene riscontrato in molti tentativi di ricostruzione. Non si può prescindere completamente da un dato importantissimo quale è una tradizione orale ininterrotta. Qui vedete Capoferro seicentesco che assomiglia di più come gesto tecnico rispetto ai cinquecenteschi. E vediamo infatti che ci sono sia somiglianze che differenze. La parata e risposta è ancora la parata e risposta. Marozzo faceva parata e risposta, Fiore dei Liberi faceva parata e risposta. Oggi in pedana si fa parata e risposta. Ahimè poche. Ci sono seri problemi di regolamento. Però io ho un'ottica da marzialista e da storico, per cui è un'ottica che forse non è quella della verità. Va bene. Comunque l'uscita in tempo sostanzialmente è uguale. Anticamente assomigliava più a quella della sciabola e a quella del fioretto della spada, forse, ma sostanzialmente i principi sono lo stessi. Il passeggio è del tutto diverso, non ha nulla a che fare. Guardate come si muovono quelle due persone lì, che non sono su una pedana, sono su un cerchio, si muovono sul cerchio. I piedi vanno sempre messi nei punti dove le linee si incontrano e si cerca sempre di uscire lateralmente, di guadagnare i gradi, come dicevano gli spagnoli seicenteschi, ganar lo sgrado al perfil, guadagnare i gradi sul profilo, e con tutta una serie di passi che oggi, dovendo andare semplicemente in linea avanti e indietro, non si usano più nella scherma sportiva e che noi abbiamo dovuto recuperare e tornare a capire. Ecco, per l'epoca classica non c'è tantissima, cosa facciamo? Ci arrendiamo? Io inizialmente ho detto, io però mi ci metti, poi cambiate idea. Mi sono imbattuto a Ligione in un evento internazionale di scherma storica in un tentativo di ricostruire la scherma dei vichinghi. Ecco, il materiale che aveva a disposizione questo povero Cristo che cercava di ricostruire questa cosa sono pochissimi passaggi tecnici nelle saghe e steli come quella lì. Quindi veramente pochissimo. Oltretutto un materiale iconografico altamente stilizzato e quindi per usi tecnici ben poco sfruttabile. Questo è uno dei passaggi, ci sono non più di 4 o 5 passaggi finora che hanno una valenza tecnica e questo è uno di quelli. Viene dalla saga di Cormac dove se ne ritrova peraltro un altro, un passaggio tecnicamente interessante, quindi evidentemente chi l'ha scritta aveva una certa passione per l'arte della scherma. Qui c'era ora Asmund il vichingo seppe di questo matrimonio e andò a incontrare Ogmund. Evidentemente a Asmund non andava bene questo matrimonio. Lo invitò a combattere e Ogmund accettò. Poi andarono al leccio dei combattimenti, si combattevano sotto un leccio e combatterono. Il vichingo lasciò scoperto il fianco, ma la spada lì non avrebbe potuto mordere, probabilmente a causa di uno sberlo di un'armatura. Poi Ogmund roteò intorno velocemente la sua spada e la spostò da una mano all'altra. C'è un cambio di mano. E tagliò la gamba di Asmund da sotto di lui e 3 marchi d'oro prese per lasciarlo andare via. Quindi qui c'è un cambio di mano, cosa che fra l'altro troviamo nella scherma rinascimentale nell'anonimo bolognese dei primissimi anni del 500, come troviamo anche nel coltello spagnolo dell'800, è una cosa abbastanza ricorrente. Questo passo descrive qualcosa del genere. Anche dai poemi epici hanno cercato di ricostruire la scherma persiana. I poemi epici persiani hanno alcune miniature
e descrivono i colpi, il colpo dall'alto verso il basso, il colpo orizzontale, e da lì è in atto un tentativo di cercare di ricostruire la scherma persiana fra il periodo bizantino e l'alto medioevo da parte di alcuni marzialisti. In confronto a questo materiale da cui stanno cercando di ricostruire questo, che cosa abbiamo per l'età classica? Abbiamo un oceano di materiale, sia iconografico, vedete il Museo Archeologico Nazionale di Atene, la British Library, eccetera, eccetera. Quindi il materiale si spreca. Se da 4 steli e 4 saghe stanno cercando di ricostruire, sarebbe assurdo non fare un tentativo anche per la nostra età classica. C'è un altro problema metodologico, che il materiale però che abbiamo vastissimo proviene da un'area enorme e è stato prodotto nell'arco di molti secoli. Quindi come facciamo? Allora sappiate che nella scherma rinascimentale un'azione descritta dal maestro Achille Marozzo, quando io la ritrovo simile, descritta da Antonio Manciolino, che era coetaneo, viveva nella stessa città e usava le stesse guardie e molte azioni sono comuni, comunque mi pongo il dubbio: ma la faranno nello stesso modo questi due maestri? Perché non è detto. Scommetto che il maestro Picciolo qui non fa esattamente le stesse cose che fanno a Firenze o a Livorno. Uguale a Livorno. Quindi mi pongo il problema: se poi è di una generazione prima o dopo e non è bolognese ma è fiorentino, allora ancora più cautela devo avere. Qui abbiamo molti secoli e come faccio a comparare una cosa prodotta nel V secolo a.C. in Asia Minore con una del III secolo d.C. in Numidia? Posso permettermelo? Posso permetterlo se mi pongo un postulato. Questo postulato però sarà poi da confermare, bisogna vedere se regge oppure no alla prova dell'indagine. Il postulato è una civiltà, una koiné, una comunità culturale unica, un unico metodo schermistico sostanzialmente, magari con differenze anche fra persona a persona, come sempre avviene, ma sostanzialmente un metodo unico. Una delle cose che viene riscontrata è che a volte si trova da una parte il testo che descrive l'azione e dall'altra l'immagine che lo illustra. Qui vedete questa immagine che è del V secolo a.C., appunto in Asia Minore, e qui vedete un passo dell'Eneide. Si tratta di un'uscita in tempo. L'uscita in tempo, per chi non lo sapesse, è quando io anticipo l'azione dell'avversario. Si fa innanzi un tizzone fumante, ruba dall'arco Corineo e a defuso che già porta il colpo, riempie la faccia di fiamma. Un lampo fu la gran barba e diede il puzzo bruciando, e l'altro incalzava, e con la sinistra afferrò del nemico sconvolti i capelli, gli montò sul ginocchio e lo stese calcando la terra, e così ferì il fianco con la rigida spada. Vedete che l'azione di presa è esattamente quella. Che cosa succede? Qui è un'uscita in tempo con tizzone ardente. Mi dai una mano? Enrico, puoi fare tu. No, io stesso. Allora, cosa succede? Questo ebuso viene avanti e già porta il colpo, quindi l'ha caricato e si sta facendo avanti. Fai il giro per favore. E lui Corineo prende una torcia dal fuoco e la butta in faccia. Lui ha la barba e gli si incendia la barba. Quindi è un'uscita in tempo con tizzone ardente. Poi cosa succede? Che Corineo chiude misura, quindi arriva qua. Con la sinistra afferra i capelli, afferra i capelli e gli monta col ginocchio, con la sinistra gli montò su col ginocchio e lo stese calcando la terra. Quindi gli monta su col ginocchio qua e lo butta giù, estrae la spada e lo finisce. Grazie. E quindi vedete che a distanza di secoli e migliaia di chilometri ritroviamo le stesse cose. Ci sono infiniti esempi di questo e quindi ci siamo sentiti abbastanza in grado di poter portare avanti questa ipotesi. Ecco,
Come per interpretare lo schermo del Rinascimento all'inizio, abbiamo iniziato da Spada Sola, che era la più semplice nel Rinascimento, ci siamo rifatti a certi principi e certe azioni della scherma olimpica, vedendo poi somiglianze e differenze, così allo stesso modo la conoscenza delle armi rinascimentali, vedete qui un'imbracciatura paragonata a uno sputum, e vedete qui partigiano e rotella messo in confronto con un aspis con la lancia, vedete che le armi utilizzate sono effettivamente simili. Lo scudo è molto particolare come disciplina nel Rinascimento e ha delle sue caratteristiche peculiari, è estremamente tecnico, al contrario di come si può pensare. Se qualcuno ha letto l'introduzione di Cardini al Vadi, Cardini dice lo scudo rende la scherma meno tecnica, poi col tempo ne abbiamo discusso e abbiamo detto no, non è così in realtà, anzi la scherma con lo scudo è estremamente tecnica, proprio perché è particolarmente difficile andare a colpire un avversario così potente. Bene, quindi vedete le posizioni di guardia come assomigliano e le armi come possono essere paragonabili. Ecco, attenzione però, anche in questo caso non è tutto uguale, ci sono somiglianze e ci sono differenze. Quindi due errori da evitare a livello metodologico sono pensare che sia tutto uguale e pensare che sia tutto diverso. Altri due errori: interpretare un'immagine senza conoscere e capire il contesto. Faccio un esempio stupido: uno che non sappia nulla di gladiatura vede due gladiatori uno di fronte all'altro e uno che gli fa così, questo gesto. Allora, un profano che non abbia mai studiato l'argomento della gladiatura dei suoi riti, cosa può pensare? Che quelli stia fatti sotto, no? Oppure anche di peggio, volendo, con questo gesto qui potrebbe pensare, ma in realtà vuol dire mi arrendo nel linguaggio dei gesti della gladiatura. Quindi un'immagine va sempre interpretata nel suo contesto. C'è un lavoro sulla scherma dei Greci nel quale c'è un amazzone che sta sferrando un colpo con una spura, un oplita greco a terra e un altro che si butta verso di lui e lo copre con lo scudo in modo che il colpo non gli arrivi. Questa è stata interpretata come quello sta portando un attacco con lo scudo, l'altro gli si è lanciato sotto per fargli una passata sotto, senza pensare che questi due erano due opliti greci e stavano combattendo contro le amazzoni, quindi fra di loro si stavano aiutando. Però se tu non guardi che è una amazzonomachia, è chiaro che ti può sfuggire questo aspetto. Bene. Altro errore assolutamente da evitare è basarsi sulle traduzioni disponibili. Bisogna lavorare sul testo in lingua originale, quindi sbattersi ad andare a vedere il testo in latino e in greco, perché purtroppo le traduzioni che noi abbiamo sono fatte da ottimi letterati che hanno grande attenzione per tanti aspetti, ma non per l'aspetto della tecnica schermistica. Non sono fatte con quello scopo lì. Il traduttore cerca di catturare lo spirito epico, cerca di catturare l'ideologia che c'è dietro, cerca di catturare le emozioni, cerca di catturare tante cose, ma la tecnica schermistica no, è assolutamente trascurata, anche giustamente dal punto di vista dei traduttori. Vi ho stufato abbastanza, caro metodologia. Basta, andiamo a vedere come combattevano. E qui vedete un colpo portato con uno sputum dal punto di vista di chi se lo sta per prendere in faccia, che fa la sua impressione. Guardia di base, assolutamente, rigorosamente il piede sinistro avanti. Se sei destro. Se sei destro. Se si è destro. Se si è mancini, assolutamente in destra. Ovvero l'opposto che nella scherma sportiva. E questo si capisce facilmente perché
abbiamo uno scudo. Guardate, il personaggio è un gladiatore, qui, in questa immagine, a sinistra. Immaginate di doverlo colpire, guardatelo di fronte. Non è semplice. Lui si tiene chiuso con lo scudo, ha la gamba protetta, ha l'elmo con la gratta sulla faccia, e come lo colpite uno così? Si spara. Gli si gira intorno. A quello scudo lì gli devi girare intorno, ma lui intanto si protegge. Gira intorno, giro anch'io e non mi viene avanti. Per questo è il passeggio circolare. Il combattente antico aveva sempre in mente lo scudo, perché era un combattente essenzialmente militare, non era un duellante, era un guerriero, un oplita, un legionario. E tanta è l'influenza dello scudo che se non ho lo scudo avvolgo il mantello sul braccio sinistro e rimango sempre in guardia sinistra. Addirittura se non ho neanche il mantello trovo personaggi che si fanno scudo con il fodero della spada e stanno sempre in guardia sinistra, o con l'arco e le frecce, perché io sono allenato a combattere così e cerco quella condizione. Quindi non porto mai il piede destro avanti, tranne in rarissimi casi in cui proprio ho solo la spada, anche senza il fodero, e allora sì, si mettono in guardia destra. Ma addirittura, come dicevo oggi con qualcuno, si trovano delle immagini dove chi mi porta all'attacco me lo porta di punta perché ha una lancia, e allora io sto comunque in guardia sinistra e lo tolgo con la mano. C'è una bellissima immagine di Eracle che è proprio così, anzi lui è così perché ha la clava e ha la mano sinistra per scostare le punte degli armati di lancia che gli vengono contro. E non è solo questo, c'è neanche altro. Per quanto riguarda invece le armi in asta come la lancia, da che mondo a mondo si sta in guardia sinistra? Nei medievali, nei rinascimentali, nel 600, tutti quanti stanno in guardia sinistra, che è effettivamente non solo con la lancia ma con le armi in asta in generale. Il passeggio, abbiamo detto passeggio circolare perché devo girare intorno allo scudo per poter colpire, ma ci sono dei passi anche abbastanza complessi. Abbiamo un passo delle leggi di Platone dove dice che bisogna insegnare ai cittadini a essere bravi soldati e quindi, fra le altre cose, anche mediante la danza pirrica, che è la danza di guerra, a evitare tutti i colpi proiettili in arrivo con schivate laterali, ritirandosi completamente, facendo balzi in aria e accucciandosi, oltre alle mosse opposte riguardanti l'azione. Quindi, cosa abbiamo? Dalla mia guardia sinistra, io se vengo attaccato potrò schivare lateralmente, in questo modo, o di qua, quindi schivate laterali, potrei ritirarmi completamente, passo indietro, difesa di misura, ma anche questo si trova nell'epica facendo balzi in aria e accucciandosi molte volte. Enea lo fa un paio di volte, lo fa Ettore, l'Iliade, eccetera. Arriva il colpo, soprattutto colpi di giavellotti scagliati, e l'azione è questa: mi abbasso e mi passo sopra. Ma anche facendo balzi in aria. Il salto, che non si trova se non indietro nella scherma dei secoli successivi, in epoca classica invece si trova parecchio, tanto che abbiamo da Euripide Pirro, figlio di Achille, che si salva da un accerchiamento. Lui si difendeva in piedi sopra l'altare di Apollo, aveva tutti i nemici intorno. Lui esegue il famoso salto troiano e gli passa alle spalle. Non sappiamo esattamente come fosse questo salto troiano, ma deve essere passato. Qui vedete questi due gladiatori, uno dei quali ha eseguito un affondo. Vedete? Trattasi infatti di gladiatore mancino, quindi il gladiatore esegue l'affondo con la gamba destra perché ha lo scudo sulla destra, l'arma sulla sinistra, e va in attacco in questo modo portando un colpo con lo scudo.
che è una tipica azione della scherma antica. L'altro si sottrae con una difesa di misura facendo una riunita, quindi dalla posizione di guardia si porta indietro. Questi sono passi che ancora oggi vanno per la maggiore e vengono utilizzati. Questo per far vedere due passi in linea. Mentre invece questa è un'immagine molto interessante che mostra una cosa molto particolare, quindi questa ve la faccio vedere. Non abbiamo le lance, ma la facciamo con i glassi. Mi dai una mano? Non ci siamo preparati prima, quindi lo spiego. Scudo sulla sinistra. Adesso ti faccio vedere l'azione che devi fare. Lo scudo è tenuto abbastanza avanti sempre. Questi probabilmente sono scudi bracciati, anche se non è certo. Che cosa fa il personaggio che vedete a destra? Dalla posizione di guardia sinistra va avanti, si porta in guardia destra, aggancia lo scudo e sta per portare il colpo di lancia in questo modo. Quindi da qua vado avanti laterale, aggancio, tac. L'altro che vedete sulla sinistra sta facendo la contromossa. Quindi Io faccio questo. te fai quello. Allora io mi vedo in questo difficile frangente. Cosa faccio? Prima cosa mi giro per cercare di sottrarmi, ma non basta perché mi arriverebbe lo stesso. E allora faccio un affondo incrociato di qua. A questo punto io per lui sono difficilmente raggiungibile, mentre invece è lui che viene a portata mia. Questi sono movimenti sulle gambe che si trovano nella scuola bolognese, movimenti abbastanza complessi. La mezza volta si trova in fiore degli liberi, per esempio, nella scuola bolognese c'è molto l'affondo incrociato, quindi è una zona che non è in avanti, ma vado a prendere gradi su questo lato per poi tornare girando intorno all'avversario. Quindi è un'azione tecnica estremamente complessa e non facile da eseguire, con un passeggio che scusate, vi faccio lo vediamo dopo, c'è un'altra azione complessa di passeggio, ma la vediamo dopo. L'ossatura di tutto il sistema si trova in Quintiliano, nel trattato di retorica, dove c'è una comparazione fra l'arte della scherma e l'arte oratorica. Dice, infatti, come in un combattimento con le armi è facile non solo vedere, ma anche parare e respingere i colpi frontali e diritti e le manus semplici. Quelle che cambiano direzione e le finte sono meno osservabili. Ed è tipico dell'arte far molte colpire un punto diverso da quello a cui si mira. Così il discorso che manca di astuzia combatte solo col suo peso e con lo slancio, mentre a chi simula, se vi viene in mente qualche lezione di ieri, a chi simula e cambia direzione è dato attaccare ai fianchi e alle spalle e far spostare richiamare le armi dell'avversario e ingannarlo anche solo con un movimento della testa. Quindi l'attacco non è mai diretto, è sempre un attacco che cambia direzione o è preceduto da una finta. Contemporaneamente l'attacco deve essere difensivo. Vediamo Vegezio, la recluta si esercitava come tirando la testa della faccia, ora minacciando i fianchi, ora tirando passo alle cosce e agli stinchi. E quindi colpo di punta privilegiato, come vedremo, ma non solo colpo di punta. Ora gli indietreggia, ora attacca, ora salta avanti, come se fosse la presenza di un nemico. In questo modo egli attacca il Paolo con tutta la sua forza, combattendo con tutta la sua abilità. Facendo questo si stava attenti che le reclute si lanciassero a ferire senza scoprirsi essi stessi da nessuna parte. Quello che nel Rinascimento si chiamava la difensiva offesa, che era tipica degli italiani e degli spagnoli. Difensiva offesa. Io offendo senza scoprirmi, stando sempre al riparo, mai la mano al di fuori dello scudo, mai la testa scoperta. Inoltre prendevano a colpire non di taglio ma di punta, appena detto che però colpivano di taglio alle gambe,
Infatti il taglio, anche se portato con forza, non uccide di frequente, quando le parti vitali sono difese e dall'armatura e dalle ossa. Al contrario, una punta che penetra per 2 pollici è mortale, ma questo è secondario. Quello che è importante è quello che c'è adesso. Inoltre, quando si porta un colpo di taglio, si scoprono il braccio e il fianco destro. Questo è il problema. Invece la punta è portata con la copertura del corpo e colpisce l'avversario prima che egli lo veda. Quindi il problema non è stato che la punta è più mortale, ma è perché io mi scopro meno. Senofonte diceva bisogna rifiutare la rabbia in combattimento perché ci porta a privilegiare, offendere l'avversario piuttosto che difendere noi stessi. E questa è un'impostazione che noi abbiamo sempre avuto nei paesi moderni. Va bene? Quindi è importante questo, si porta l'offesa sempre con la copertura. Ecco, perché scopro il braccio e il fianco destro? Allora, io ho lo scudo sul lato sinistro, caricare un roverso mi scoprirei troppo. Non posso portare la mano davanti allo scudo, mi tagliano il braccio qua, d'accordo? Allora come faccio? Se voglio caricare un roverso, devo alzare lo scudo per un roverso basso, devo abbassarlo esponendo la faccia per un roverso alto, per fare un roverso alto. Quindi questi colpi dalla parte sinistra sono pochissimo utilizzati, esistono, ma vengono utilizzati solitamente, non esclusivamente, ma solitamente contro avversari feriti o a terra per finirli. Mentre invece la gran parte dei colpi sono mandritti. Ma io ho una spada corta, quindi se la tiro come un colpo di sciabola, vabbè, la faccio poco. Questo è come un macete. Da un punto di vista dell'impatto non ha molta velocità sulla punta e quindi la forza gliela devo dare io, gliela devo imprimere, per imprimerla devo caricare. Se carico vedete che mi espongo il braccio e il fianco. Se tiro una punta sono tutto coperto, quindi per questo viene privilegiato. Questa era la prima manus, l'attacco. La seconda manus è la parata e risposta. Allora, come si faceva la parata? Abbiamo qui un passo di Seneca che dice: gli uomini non avevano un'armatura per difendersi, erano interamente esposti ai colpi e nessun fendente mancava il segno. Quindi se non avevano un'armatura, arma, quindi armamento difensivo, erano interamente esposti ai colpi e nessun fendente mancava il segno. Molti preferiscono questo tipo di programma alle solite sfide a 2 o agli attacchi su richiesta, si parla di spettacolo. Per forza non c'è un elmo o uno scudo che possa respingere le armi. A che serve un'armatura protettiva? Che giova l'unità? Servono solo le armi. Quindi vedete sotto un personaggio che si ripara dal leone con il mantello arrotolato sul braccio e la spada inclinata nella sinistra, l'altro tiene comunque il fodero a protezione, un'azione molto frequente, ma entrambi hanno qualcosa per cercare di parare, di coprirsi, ma non è la spada questa. Paravano con lo scudo e il mantello, perfino il fodero, che parassero con la spada oggi non risulta. C'è solo un'immagine che sono riuscito a trovare fino adesso, ma si tratta di un barbaro, di un persiano a terra che nella sinistra ha un arco e una freccia e si sostiene con questa mano che probabilmente, perché qui è mancante la parte, comunque non può usarla neanche per difendersi, e gli sta per arrivare in testa cancellata una roba caricata così da un'oblita greca. Questo povero persiano cerca di parare di quinta, però non aveva, è una parata di emergenza, non aveva la possibilità, era un barbaro e non aveva scudo, niente che potesse fare da scudo, quindi proprio l'ultima ratio. Dopo la parata c'è la risposta. Qui vedete l'oblita a piedi che ha parato con lo scudo, ancora non ha portato il colpo ma sta per portarlo. Vediamo di nuovo Quintiliano: nascono tuttavia dagli argomenti che abbiamo posto alla replica altre repliche, e allora si va per le lunghe come nei combattimenti dei gladiatori e manus che vengono chiamati secondi.
nel discorso si capisce che quando un personaggio mi attacca, io rintuzzo i suoi argomenti e poi a mia volta lo attacco, e questo viene paragonato alla seconda manus dei gladiatori. Un'altra azione di seconda manus, oltre alla parata e risposta, è l'uscita in tempo, dove invece che prima parare e poi rispondere, io faccio il contrario: prima controffendo e poi paro o difendo, faccio altre cose. Vedete qui nella prima immagine che il gladiatore sulla sinistra sta portando un attacco, ma l'altro lo anticipa e gli tira una punta in faccia. Ancora qui il gladiatore, nella seconda immagine, il gladiatore di destra in questo caso sta portando un attacco, probabilmente una punta, ed ha esposto la mano al di fuori dello scudo. L'altro non glielo perdona e lo prende immediatamente alla mano. Il passo che vedete come testo è dall'Eneide, e poi Podalirio alzo il pastore in prima fila con l'arma infuriante e insegue. Quindi questo Podalirio insegue il pastore alzo. Sguainata la spada gli è sopra, quindi lo sta per attaccare, ma quello l'affronta il mento colpendo di scure e gli spacca. Quindi prima di essere colpito parte lui, pam, e con la scure lo colpisce. L'affronta il mento colpendo di scure, abbondanza di correre sangue, rigare tutte le armi, a lui dura quiete pesa sugli occhi e un sonno di ferro. Cercate di non prendervi delle uscite in tempo. Una cosa invece particolare che gli schermitori sportivi usano più raramente è il tempo insieme. Il tempo insieme è quando nello stesso tempo io gli sparisti un po' di più, devo la verità. Nello stesso tempo mi difendo, misura magari, e colpisco. Questo è molto sfruttato invece nella scherma rinascimentale. Allora, cosa succede qui? Qui è dagli Idilli di Teocrito. Allora, sì, nell'Ottocento il maestro Angelo insegnò agli inglesi che quando vi tirando di sciabola, adesso lascia pure lo scudo dietro, tirando di sciabola, quando l'avversario vi tira alle gambe, voi che cosa potete fare? Se tiri un colpo alla gamba di taglio, tirate via la gamba e contemporaneamente vi tagliate. E questo provocò grande scalpore in Inghilterra nell'Ottocento. Geniale, se voi guardate il barocco Vittorio Manciolino lo fanno nella prima metà del Cinquecento in Italia. Se voi guardate Fiore dei Liberi nel 1409, lui, e probabilmente già nel 1300, lui lo faceva con la spada a due mani, su attacco portava indietro il piede e ti tirava in testa, alla gola, o se non ci arrivava al braccio. Ma noi andiamo anche più in là, perché in Teocrito, gli Idilli, numero 22 i Dioscuri, troviamo duello fra Castore e Linceo, e mentre Linceo con l'angusta spada al ginocchio sinistro la saliva, Castore, sottraendosi in un balzo sopra il piede sinistro, gli mozzò la punta della mano. Con questo passo qui io mi sono reso conto che dovevo cominciare di nuovo a tradurre dal greco, perché come un balzo si sottrae un balzo, adesso se tu mi vieni e mi tiri alla gamba, io sono col sinistro, te mi tiri alla gamba sinistra, il punto di taglio sempre prima. Io con un balzo vado via, quando ti prendo. No, si poteva. Sì, cioè, mi salvo la gamba ma non ti prendo. Ma che strano. Vado a vedere in greco, la traduzione giusta era: e mentre Linceo verso il ginocchio, è stato uno dei primi passi che ho esaminato, e mentre Linceo verso il ginocchio sinistro nemico avventa la acuta spada, Castore, ritraendosi col piede sinistro, la punta della mano di Dio. E quindi lui mi tira la gamba e io faccio questo, e così sì che funziona. Piccolo particolare, cosa succede? Che se
io vi tiro di mandrito, dov'è la punta della mano? Vedete una punta della mano? Lui usa proprio quel termine, la punta della mano, dov'è? Non c'è la punta della mano. Sulle dita. Sì. Le nocche. Se io vi tiro di rovescio, Certo. quindi da questo capisci anche che molto probabilmente lui sta tirando di rovescio, perché vedete che la mano assume proprio una posizione a punta, così, e quindi lui sta tirando di rovescio. Tra l'altro, tirando di rovescio, che cosa succede? Che io se ti tiro io di rovescio, non ti tiro, però faccio vedere. Se io devo tirare a lui di rovescio, che cosa faccio? Gli faccio una finta di qua, lui alza lo scudo, non ci vede niente, gli tiro di rovescio, perché ha portato lo scudo da quella parte, no? Quindi è così, ti tiro alla faccia una finta e poi ti tiro di rovescio. È molto più vantaggioso tirare di rovescio che tirare di mandrito, e il fatto della punta della mano conferma questo. E lì vedete un altro tempo insieme, in questo caso li facciamo anche questi. Io sto abusando della tua collaborazione. In questo caso che cosa succede? Lui mi tira un colpo da questa parte, alto, un colpo di punta diremo imbroccata nel rinascimento di questo tipo, vai, bam. Io paro alzando lo scudo e contemporaneamente, nel suo caso avendo lo scudo davanti perché riesce ad andare laterale, gli fico la spada, diciamo nel basso ventre, per essere educato, anche se lì potrebbe essere peggiore. Quindi allo stesso tempo si para e si offende. E qui siamo alla perla dell'arte. Ancora vediamo Quintiliano ed è la Tertia Manus, che non è poi nient'altro che la seconda intenzione, quella che nel linguaggio rinascimentale chiamiamo provocazione, nella scherma moderna è la seconda intenzione. Rivediamo di nuovo il passo di Quintiliano, intero questa volta. Nascono tuttavia dagli argomenti che abbiamo posto alla replica altre repliche, e allora si va per le lunghe. Come nei combattimenti dei gladiatori, le manus, che vengono chiamate seconde, quello che abbiamo appena visto, e terze, se la prima era stata inferta per provocare il colpo dell'avversario. E qui direi che la descrizione è calzante, no? E qui vi faccio vedere due cose. La prima è questa che è proiettata qui, da Euripide e Felice. Sono due fratelli, ahimè, che si stanno scontrando, Eteocle e Polinice. Siamo nella guerra dei 7 contro Tebe. Poi, afferrando le impugnature delle spade, si avvicinarono. Hanno già spezzato le lance sopra gli scudi, quindi passano alle spade. E con gli scudi che costavano combatterono un duro scontro. Ed Eteocle introdusse l'astuto trucco Tessalon, Tessalon sofisma, avendo conoscenza di esso a causa della sua frequentazione di quel paese. Sganciandosi dal contrasto immediato, portò indietro il piede sinistro, ma tenne l'occhio fisso sul fondo dello stomaco dell'altro dalla distanza. Poi, avanzando col piede destro, profondò l'arma attraverso il suo umbilicolo e lo infisse nella sua spina dorsale. A parte i particolari truculenti che Euripide non si risparmia, che cosa succede? Questo si vedrebbe meglio con due scudi tondi, però lo facciamo comunque. Allora, prendi pure la spada. Va bene, sì, perfetto. Allora, abbiamo spezzato le lance, veniamo alle spade, ci corriamo incontro. Spada corta, scudo importante, cosa succede? C'è un uso attivo molto pronunciato dello scudo. Ricordate che più è corta la spada, più lo scudo è grande, più viene usato attivamente lo scudo. Cosa vuol dire attivamente? Vuol dire per spingere, ma anche eventualmente per colpire. Va bene? Quindi nella fisica classica c'è moltissimo l'uso attivo dello scudo. Per darvi un'idea, in Achille e Marozzo c'è un caso di uso attivo dello scudo, mentre invece nell'Anonimo Riccardiano di scuola toscana, che è un po' prima e ha una spada un po' più corta, abbiamo 10 tecniche su 31 dove c'è un uso attivo dello scudo, e parliamo di 10 cm meno di lama. Con questa qui ancora di più. Quindi spingiamo l'uno contro l'altro, anzi io spingo affinché lui, se io spingo tu cosa fai? Controspingi.
va bene? Quindi io spingo, lui controspinge, io improvvisamente cedo e entro, va bene? Quindi io spingo per provocare la spinta sua, su spinta sua improvvisamente cedo e entro. Bene. Notate i piedi che cosa fanno? Sono in guardia a sinistra, improvvisamente faccio una riunita e un passo obliquo. Questo c'è nella scuola bolognese, si chiama camuffo di piedi. Altro caso di terza mano che siamo riusciti a trovare. Questa è farina del sacco del mio collega Riccardo Di Losso, che è anche istruttore nazionale, sta facendo maestro di scherma olimpica. Allora, situazione, siamo nell'invasione dei Galli di Roma, quella famosa delle oche del Campidoglio, Furio Camillo, eccetera eccetera. I due eserciti si trovano sulle sponde di un fiume, si avanza un gallo enorme e fa la linguaccia ai romani e li sfida dicendo: chi di voi osa sfidare? Il nobile giovane Manlio Torquato, di altezza media e corporatura media, va dal generale e gli dice: posso? Perché è un romano disciplinato, non è che parte e va. E il generale dice: sì, vai. Lui parte. Quindi sono il gallo possente. Sei gallo possente. Allora, il gallo che cosa fa? Ha lo scudo impugnato come questo e sua propria disciplina, secondo la sua propria disciplina, la sua propria tecnica, lo protende avanti verso il nemico in questo modo. Allora, pesa, quindi cosa fa Manlio Torquato? Si avvicina. Abbiamo due descrizioni di questo evento, una da Livio e una da il cronachista Quadrigario, che viene poi riportato da Aulo Gellio nelle notti attiche, perché il Quadrigario la sua opera non ce l'abbiamo più. Lui sta così, io cosa faccio? Mi avvicino e gli do un urto sul fondo dello scudo. Il suo scudo fa così, bascula. Lui che cosa fa? Va indietro, dice: boh, mi ha battuto lo scudo, va indietro. Allora io cosa faccio? Non mi do per vinto, mi faccio avanti, lui lo pretende di nuovo e lo picchia di nuovo e lui dice: però ora basta, lui è alto il doppio di me, grosso il doppio di me, cosa fa? Sferra il fendente dall'alto, che tra l'altro era il costume dei galli. Sul corpo? In testa. Appena ti batto, esatto, parti con il fendente, vai. Uno e due. Uno dei due dice una botta nell'addome e uno nel petto, l'altro dice uno nella coscia e uno nell'addome. Però siamo lì. Cosa è successo? Lui era lì, io ho cercato il suo colpo dall'asta, tant'è che la prima volta lui non c'è cascato, si è fatto indietro. Io insisto. Un uscita in tempo, un controtempo. Lasciatelo lì, un controtempaggio. Vado subito. Sì. Allora, no, la prima va indietro, la seconda io ho provocato il suo fendente dall'alto per infilarmi sotto e così. Quindi i romani facevano queste cosine qui. C'era il controtempo, anche io. Io non vanoierei oltre. Vi faccio vedere questa cosa qui per finire, che è un bassorilievo con dei gladiatori, dove vediamo un'azione in gioco stretto, direbbero i medievali, dove c'è un bel atterramento. Allora, dai, facciamogli anche qui. Viene avanti con la destra, va in guardia a sinistra, viene avanti con la destra e aggancia il mio scudo. Ok, con la mano, sì. Fa un passo obliquo verso destra, no, è con la mano l'aggancia, guarda come fa lui. Così, guarda. Anche questa è un'azione che si trova in Achille Marozzo, spada imbracciata. Tac. A questo punto io sono nei guai, che cosa faccio? Scappare? Non posso più scappare. Ok, sono in guardia a sinistra, cosa faccio? Gli mollo lo scudo. No, non ve lo voglio distribuire, mollo un po' alla volta.
che cosa faccio? Lo blocco con il braccio qua, vado qui dietro, faccio un passo incrociato portando la gamba dietro lo su e lo butto. Mentre lo butto giù non mollo il suo polso, ma anzi lo mando indietro in modo che mi trovo così. Se tiro verso qua posso anche spezzarglielo nel gomito e contemporaneamente lo vado a colpire qua. Quindi questa grazie. Questa è un'azione dove a un tentativo di entrata in presa si contrappone l'azione dell'altro che non solo vanifica la presa del primo, ma esegue a sua volta una presa, una proiezione a terra, una chiave articolare sul gomito e ci sarebbero tante altre cose da vedere, come per esempio potrebbe essere interessante la punta d'arresto. Punta d'arresto ce n'è un esempio in Luciano di Samosata, Tossari, molto semplice. Siamo in combattimento, lui mi ferisce la gamba, io vado a terra, lui arriva per finirmi, fendente come vuoi, ma prima che arrivi, trac, e lui cade a terra, morto. Io non camminerò mai più. Racconta la storia che tornò zoppicando, erano due giovani globetrotter della Scizia che si erano trovati senza soldi sull'isola greca. Allora uno dei due fa: vabbè, faccio uno scontro al gladiatore, me la gioco, così guadagniamo i soldi per tornare a casa. Sono tornati a casa, lui zoppicando, però sono tornati a casa nel dialogo tossario dell'amicizia. E questo per oggi direi che è qua.